Luca Ceccarelli, piccola antologia numero 2 Rossa emozione Emozione rossa e viva Fra le spighe e oltre il cielo dentro il sole Emozione portami con te E fammi sentire così per sempre Bello e blu Sarai bello anche nei riflessi del tuo corpo E mi porterai con te oltre il blu Di questa inquietudine Oltre il mondo Che spinge dentro questo amore Senza confini E allora si incontreranno Dove ogni cosa finisce Dove tutto poi rinasce E cuoce ogni tormento Si incontreranno sulle labbra Mentre i pensieri voleranno oltre una stanza In un mondo nuovo E senza confini